Cari amici testimoni di Geova e pubblico in generale, per me è un grande piacere salutarvi a tutti voi e sempre fare mostrare tutti questi documenti che io avevo in mio potere per fare conoscere a tutti voi quello che l'organizzazione della Torre di Guardia non vogliono che voi sappiate. Come sempre comincio nel mio discorso, io voglio sua comprensione per qualsiasi errore grammaticale di pronuncia che io potrò commettere da qui in avanti all'esporre o all'esporre il mio discorso che oggi voglio trattare e che sempre aveva il proposito di fare riflettere a tutti voi su questa organizzazione della Torre di Guardia che insegna dottrine che veramente questo cibo spirituale non è fornito per Gesù Cristo attraverso del suo Spirito Santo, come tante volte io ho provato a tutti voi, dimostrato con le prove in mie mani. Oggi volevo trattare un assunto molto importante, è quello dell'apostasia, che la società chiama l'apostasia, che ti mettono come una etichetta, loro ti mettono l'etichetta di essere un apostata, come una persona abominabile, una persona per rifiutare, per non salutarlo, perché è un peccatore, un satanico, un strumento di Satana, il diavolo, e così la società ti diventa un spaventapasseri. E così la gente ha paura dell'apostata come un strumento di Satana, il diavolo, come un possesso del diavolo. E questa è una forma di come la società manipola i suoi membri per fare ai suoi membri non tenere nessuna comunicazione con questa persona apostata e non sapere quali sono i suoi dubbi o sue domande sulle dottrine della società Torre di Guardia o suoi dubbi riguardo all'organizzazione Watchtower. La società dà molta importanza a non essere un apostata perché è un peccato capitale, un peccato imperdonabile, quasi imperdonabile, che merita l'espulsione della società per mettere dubbio sull'insegnamento dello schiavo fedele e discreto, cioè che tu non puoi dubitare, neanche mettere in discussione gli insegnamenti dello schiavo, perché se tu lo fai tu sei espulsato dall'organizzazione, ti espulsano, ti lasciano fuori dall'organizzazione come un vero apostata. E la società Torre di Guardia aveva pubblicato una Torre di Guardia di data 15 di giugno 1996 nel paragrafo, nella pagina 21, pagina 21, paragrafo 14, la società dice come segue. E dice così: oggi certuni divengono mormoratori perché lasciano che nel loro cuore si sviluppi un atteggiamento spirituale corrosivo e spesso si soffermano sui difetti di coloro che hanno incarichi di sorveglianza nella congregazione e cominciano a mormorare contro di loro con i loro mormori e le loro lamente possono arrivare a criticare anche le pubblicazioni dello schiavo fedele. Questo è veramente molto preoccupante. La società Torre di Guardia ci dicono che c'è un Satana, il diavolo, ti mette nella mente un pensiero corrosivo che ti fa mettere dubbi nella tua mente e questionare gli insegnamenti dello schiavo fedele, e questo è un peccato
che porta all'apostasia, soltanto per dubitare mettere in questionamento, mettere in dubbi gli insegnamenti dello schiavo. E questo ti porta all'apostasia e cioè alla espulsione della società. Io voglio dimostrare che la società Torre di Guardia è un'organizzazione bugiarda e un apostata. Lo schiavo della società Torre di Guardia aveva commesso il peccato di apostasia nel 1995, cioè quello schiavo nel tempo del presidente Milton Hensel, con tutto il suo corpo direttivo di quel momento, aveva commesso apostasia grave e in vista di Dio, questo schiavo che vivevano e che stavano incaricati di dare il cibo spirituale il tempo dovuto in quel anno del 1995 in avanti, questo schiavo aveva commesso apostasia contro Geova Dio e si aveva ribelato contro Eli. E vado a dimostrare con le prove che questo schiavo non fu mai più approvato per Geova Dio dopo 1995, quando questo schiavo aveva deciso ribelarsi contro Dio, contro Geova Dio. Io vado a dimostrare ora che cosa fu quello che questo schiavo aveva fatto nel 1995 di apostasia contro Geova Dio. Io vado a dimostrarlo con le prove. Prima di tutto, io voglio mostrare a tutti voi un libro che tiene la società Torre di Guardia, che si chiama Ragioniamo. In questo libro c'è il capitolo che tratta dell'apostasia, che si trova nella pagina 36 di questo libro, Ragioniamo. In questo libro voi potete leggere che cosa è l'apostasia di accordo alla società Torre di Guardia, e si dice così: definizione: abbandono dell'adorazione di Dio e del suo servizio, effettiva ribellione contro Geova Dio. Ribellione contro Geova Dio, cioè ir in contra degli insegnamenti della Bibbia e di quello che Geova Dio ci dà per seguire, per credere. Se noi facciamo una rivelazione contro gli insegnamenti che Geova Dio ci dà, questo è un caso di apostasia pura. Ribelarsi contro Geova Dio e i suoi insegnamenti e i suoi mandati. Allora, dopo di aver visto questa definizione di apostasia, continuiamo con l'assunto che io voglio trattare oggi, è che nel 1995 questo schiavo della società Torre di Guardia si aveva ribelato contro Geova Dio e contraddire e non accettare sui mandati, sui insegnamenti che lui o Eli, Geova, aveva dato al corpo direttivo per insegnare e per credere nel tempo dovuto. Cioè che Geova aveva causato di dare una corretta interpretazione di un insegnamento che i testimoni di Geova dovrebbero credere da quel momento in avanti come una verità causata per Geova Dio, e cioè che era bisogno seguire e credere per sempre come una verità dato per Dio ai domestici come un cibo spirituale, e che ciò aveva causato questo insegnamento si desse ai membri, cioè che noi dobbiamo obbedire così rigorosamente, con fedeltà, questo insegnamento che Geova Dio aveva causato come una verità, e non lasciare questo insegnamento, perché lasciare un insegnamento di Geova Dio è ribelarsi contro Geova Dio. Lasciare un insegnamento causato per Dio per credere e non accettarlo è una forma di ribellione. E la società Torre di Guardia aveva commesso ribellione contro Geova Dio nel 1995. Vi vado a mostrare perché. Qui voi potete vedere
La torre di guardia di data 1955. Io vado a chiedere a mio amico Roberto che lega questo per tutti voi, per sapere di chi si tratta tutto questo. Per piacere Roberto, legge questo per i testimoni di Geova. Qui voi potete vedere la torre di guardia di data 15 di novembre del 1955, pagina 698, paragrafo 36 in inglese, dove lo schiavo dichiara come recita seguito. Geova ha causato che sia predicato dal 1918 in avanti il sorprendente messaggio pubblico intitolato "Milioni che ora vivono, non morranno mai", e nel 1923 ha fornito l'interpretazione della parabola delle pecore e le capre. Matteo 25 versi 31 al 46. Lui ha mostrato quelli giusti sulla terra di essere le altre pecore che il suo giusto pastore deve raccogliere per renderli in un unico gregge insieme con le pecore dell'Israele spirituale sotto un unico pastore. La torre di guardia, 15 ottobre 1923, pagina 308 al 310. Dopo di aver letto questa torre di guardia dal 1955, la società aveva detto che Geova Dio aveva causato che si desse la corretta interpretazione della parabola delle pecore e dei capri, e questo sarebbe un insegnamento per tutta la vita, in vista che Geova Dio non ha bisogno di luci più brillanti, perché Dio lo sa tutto. Dio lo sa tutto. Per Egli non c'è bisogno di un essere più onnipotente da Egli per ricevere una luce più brillante nel futuro. Dio lo sa tutto, è la massima autorità in questo universo, Geova Dio, e lo sa tutto. E lui o Egli non ha bisogno di ricevere una luce più brillante di parte di altro essere onnipotente, cioè che lui è il più grande, non c'è massima autorità sopra lui, cioè Geova lo sa tutto e sa che quello che lui dice è sempre la verità, perché Dio non può mentire, non può parlare menzogne. Questo vuol dire, quando Dio aveva causato da insegnare questa interpretazione corretta, cioè una interpretazione corretta, una comprensione corretta e definitiva, che non aveva bisogno di una luce più brillante, in vista che Geova Dio lo aveva causato per insegnarsi, cominciando nel 1923 su questo assunto della parabola delle pecore e delle capre. Cioè che questo sarebbe un insegnamento per sempre, in vista che Dio non può mentire e lui non ha bisogno di ricevere dopo alcuna luce più brillante dopo, perché Dio è Dio e Dio lo sa tutto, e quello che Dio dice è quello che è la verità per sempre. Quando la società aveva detto in questa torre di guardia che nel 1955 Geova Dio aveva causato che fosse dato a questa interpretazione corretta della parabola delle pecore e dei capri, questa parabola delle pecore e dei capri, questo vuol dire che questa sarebbe definitiva e la unica verità e la unica vera comprensione e interpretazione di questa parabola delle pecore e dei capri. E questo sarebbe immovibile per sempre, perché Dio non può mentire. E Dio aveva causato e aveva ordinato al suo schiavo a insegnare questa comprensione della parabola delle pecore e delle capre, secondo si aveva pubblicato nella torre di guardia del 15 di ottobre del 1923, dove il giudice Rutherford comincia a insegnare per mandato di Geova Dio, perché Geova aveva causato questo insegnamento al suo schiavo in quel tempo, il giudice Rutherford, con tutto il suo corpo direttivo che formavano lo schiavo, e lui come capo dello schiavo in quel momento della società aveva dato questa interpretazione causata per Dio, cioè data per Dio, cioè dato per Dio, per insegnarsi dal 1900 in avanti, cioè dal 15 ottobre del 1923 in avanti, come la verità causata per Dio, e questo sarebbe l'insegnamento per sempre, perché Dio l'aveva causato e Dio non può mentire mai.
E questa interpretazione, come abbiamo visto in altro video che ho messo qui in YouTube su questo assunto di questa torre di guardia che stiamo ora parlando, e che non voglio ripetere questo vuol dire che Geova era il responsabile di questo insegnamento corretto e la corretta comprensione di questa parabola delle pecore e le capre. Quando il giudice aveva cominciato a fare compimento al mandato di Dio, perché Dio lo aveva causato che si insegnasse così. Questa interpretazione che si trova nella torre di guardia del 15 di ottobre del 1923, il giudice Rutherford comincia a dire che questa parabola delle pecore e le capre non c'entrava niente di vedere non c'entrava niente con il giudizio finale che Gesù farà quando egli arrivi, quando lui venga e ritorni alla terra sulle nuvole del cielo con tutto potere e gloria per giudicare alle nazioni. Che questa parabola non c'entrava niente con questo giudizio finale che Gesù farà quando lui ritorni. E questo sarebbe altro giudizio alle nazioni che non c'entrava niente con questo della parabola delle pecore e delle capre, e che questa parabola delle pecore e delle capre si aveva compiuto nel 1914 con la seconda parusia di Gesù, e specialmente nel 1919 quando si aveva cominciato a annunciare la buona notizia alle nazioni, e con l'opera di predicazione si poteva sapere chi era le pecore e chi sono i capri, e che le persone che accettavano il messaggio nell'opera di predicazione erano persone oneste, brava, che voleva fare la volontà di Gesù Cristo e diventare un testimone di Geova dentro della gregge della società Torre di Guardia, e diventare così una persona della classe delle pecore. E quelli che rifiutavano il messaggio nell'opera di predicazione erano i capri. Questa era l'interpretazione che Rutherford aveva cominciato a insegnare nel 1923 come una verità, una interpretazione, una comprensione corretta di questa parabola delle pecore e delle capre, e che Geova Dio aveva causato che si insegnasse cominciando dal 1923. E questo sarebbe per sempre la unica e vera interpretazione mandata per Geova Dio a suo schiavo, di accordo a questa torre di guardia del 1955 che abbiamo letto, che dice che Geova aveva causato che si desse questo insegnamento, questa comprensione e interpretazione di questa parabola delle pecore e delle capre. Cari amici, testimoni di Geova e pubblico generale, qui voi potete vedere la torre di guardia dal 15 di ottobre 1923, dove il giudice Rutherford, per causa di Geova Dio, come avevamo visto in questa torre di guardia prima di guardare questa torre di guardia, la anteriore torre di guardia che abbiamo letto dal 1955, dove abbiamo letto che Geova aveva causato che la interpretazione della parabola delle pecore e delle capre fu causata per Geova Dio, e qui possiamo vedere questa torre di guardia di data 15 di ottobre 1923, dove il giudice Rutherford fa un cambiamento in questa dottrina. Ricordate che il pastore Russell fino da 1884 aveva dato sua propria interpretazione su questa parabola delle pecore e delle capre, dicendo che questa parabola se avrebbe compiuto o accadrebbe o se ademperebbe per
dopo definire il millennio con un giudizio finale al finale del millennio, cioè che la separazione delle pecore e delle capre sarebbero fatto nel millennio, e dopo del regno di 1000 anni accadrebbe il giudizio finale per selezionare e separare le pecore dalle capre di accordo a questa parabola. E qui noi possiamo vedere chiaramente come il giudice Rutherford comincia a disaccreditare l'insegnamento che aveva lasciato il pastore Russell quando egli aveva morto nel 1916, e dichiara, qui si può vedere chiaramente, facciamo con questo strumento, con questo tool, qui si può leggere chiaramente che il giudice Rutherford comincia a dire che l'intendimento della parabola dovrebbe essere applicata soltanto come simboli, e per capire questa profezia, dice lui, noi dobbiamo aspettare alla fine del compimento di questa profezia, e per capire i termini capre e pecore dovrebbe applicarsi a due classi di persone. Pertanto, cioè, noi dobbiamo applicare la parabola, noi abbiamo applicato a questa parabola al regno millenniale di Cristo e al giudizio finale della parabola al finale del regno millenario. E finisce dicendo che quella interpretazione è molto difficile di armonizzare. Cioè, qui il giudice Rutherford comincia a dire che è impossibile che questa parabola delle pecore e delle capre poteva essere compiuto o adempersi nel periodo del millennio e al finale del regno millenario, con il giudizio finale di queste pecore e queste capre, e che questo era un errore e che era molto difficile di armonizzare questo insegnamento. Cioè, nel 1923 Geova causa e dice a Rutherford che Russell stava errato, stava sbagliato al insegnare che questa dottrina sarebbe compiuto nel millennio, con il regno millenniale, e dopo di finire il regno di 1000 anni comincerebbe questo giudizio finale delle pecore e delle capre. Questo era un errore, una malinterpretazione, e Geova ha causato che fosse dato questo cambiamento con questa nuova dottrina, nuova interpretazione delle pecore e delle capre, di questa parabola delle pecore e delle capre, e così comincia nel 1923 a insegnarsi questo, perché Geova aveva causato che fosse così. E che diceva questo signor Rutherford su questo assunto delle parabole delle pecore e delle capre? E noi possiamo vedere che lui spiega dà sua propria interpretazione personale di quando sarebbe compiuto questa parabola delle pecore e delle capre. Quando noi guardiamo la seguente pagina, la 308, in questa pagina 308, il giudice Rutherford conclude dicendo che il trono di nostro Signore, o la sede del giudizio menzionato nella parabola, non sembra quella del trono millenniale, dove si giudica agli vivi e alle morti durante il suo regno, ma sembra invece chiaramente di essere il trono o la corte stabilita per giudicare le cose esistenti
nel tempo o durante sua seconda presenza e prima di cominciare la restaurazione di tutte le cose. Possiamo capire che il giudice Raver credeva e insegnava che questa parabola delle pecore e delle capre sarebbero compiuto o adempiuto fino da 1874, quando aveva cominciato la sua seconda parusia, specialmente quando si predica la buona notizia alle nazioni e quella gente che accettavano il messaggio erano la gente della classe pecore, della classe delle pecore, quelle che avevano il cuore buono e che volevano conoscere a Gesù Cristo e fare sua volontà, e quella persona che si trovava nel servizio del campo, quando noi facciamo la predicazione, quelli che accettavano il messaggio nella predicazione di casa in casa, quelle persone che accettavano il messaggio erano le pecore, e gli altri che non lo accettavano erano le capre. In quel momento si faceva la separazione di due classi di persone, la classe di persone con un cuore di volere conoscere a Cristo e fare sua volontà, e quelli erano le pecore. Invece gli altri che non ascoltavano il messaggio nel momento della predicazione erano le pecore. Quando dopo di 72 anni di insegnamento di questa dottrina della parabola delle pecore e dei capri, dopo di 72 anni di insegnamento, cioè fino dal 1923, quando si aveva cominciato a insegnare questo per mandato o per causa di Dio, il signor Milton Hensel, con suo schiavo fedele e discreto, aveva deciso apostatare e ribelarsi in contra di Geova Dio, e ha detto: non voglio continuare insegnando questo che Geova aveva causato insegnarsi cominciando nel 1923, e da oggi in avanti questo insegnamento è scartato perché mi piace a me, perché mi frega niente Dio, e non voglio accettare questo insegnamento, perché di accordo al mio punto di vista e del mio schiavo, questo che Dio aveva causato si insegnara alle nazioni nel 1923 su questo assunto della interpretazione della parabola delle pecore e dei capri, non voglio seguire insegnando questo che Dio aveva causato, e allora io voglio cambiare questo a mia volontà, e mi frega niente se Geova Dio aveva causato questo insegnamento nel 1923, allora io voglio insegnare altra cosa diversa, e così il diavolo entra nel corpo direttivo nel 1995, dopo di 72 anni di insegnamento come la verità causata per Geova Dio, per insegnarsi così sempre, che questa parabola delle pecore e delle capre aveva cominciato durante la seconda parusia di Gesù nel 1914, e accadrebbe prima di cominciare la futura grande tribolazione e prima dell'arrivo di Gesù nelle nuvole del cielo con tutto potere e gloria per giudicare l'umanità. E che questa parabola delle pecore e delle capre non c'entrava niente con gli ebrei, non c'entrava niente con le nazioni, con il giudizio alle nazioni, che non c'entrava niente di vedere con il giudizio alla Chiesa, e questo soltanto era una prima separazione delle persone del mondo, delle nazioni, che avevano un cuore buono, però che non conoscevano la verità, però che avevano un cuore disposto a conoscere a Cristo e diventare dentro della gregge della società Torre di Guardia, insieme con l'Israele spirituale, per formare un solo
un sola gregge e un solo pastore. E che soltanto nella opera di predicazione si poteva raccogliere a queste persone che erano delle nazioni, però che avevano un cuore disposto a accettare a Cristo e fare sua volontà attraverso di diventare un testimone di Geova dentro della gregge della società Torre di Guardia, e queste persone erano le pecore. Invece gli altri, quelle persone che nel servizio del campo di predicazione rifiutavano il messaggio, erano le capre, i capri. E nel 1995 lo schiavo, dopo di 72 anni di aver insegnato questo come la verità causata per Dio e ordinata per Dio come una verità per tutta la vita, in vista che Dio non può mentire, lo schiavo, bajo la presidenza di Milton Henscher, aveva deciso per suo conto, da un momento all'altro, lasciare fuori questa dottrina, scartare questa dottrina e dire: questo non fu vero, non voglio seguire quello che Dio aveva detto, io mi ribello a Dio, non voglio continuare insegnando questo che Dio aveva causato insegnare per insegnarsi a partire del 1923, e dopo 72 anni noi, questo schiavo nel 1995, avevano deciso di scartare questo insegnamento per conta propria, dicendo che questo fu un errore, che quello non era vero, che mai aveva cominciato la separazione delle pecore e delle capre, e questa parabola non c'entrava niente con l'anno 1914, con la seconda parusia di Gesù, e non c'entrava niente con l'opera di predicazione, e questa parabola sarebbe compiuto ancora nel futuro, dopo la futura grande tribolazione, e dopo quando Gesù venga con la sua seconda venuta per giudicare le nazioni, e in quel momento adempiersi questa profezia, questa parabola delle pecore e le capre, quando Gesù venga e si siedi sopra il suo trono, si siedi nel suo trono. Questo fa un cambio totale e lascia Dio di lato, e lascia Dio come un menzognero, come un ingannatore che aveva causato che si insegnasse una menzogna per 72 anni. Come Dio non può mentire, e Dio aveva causato, cioè ordinato, che questo fosse l'insegnamento o la interpretazione corretta della parabola delle pecore e dei capri nel 1923 in avanti, questo schiavo di 1995 si aveva rivelato pubblicando altra Torre di Guardia nel 1995 e scartando l'insegnamento insegnato, questo insegnamento dato per tanti anni ai domestici. Io ho messo questo qui per fare riflettere tutti voi, e questa organizzazione bugiarda sono un'organizzazione di apostati. Lo schiavo della società Torre di Guardia nel 1995, nella vista di Dio, aveva lasciato di essere suo schiavo, perché loro avevano abbandonato a Dio e il suo insegnamento. E questo vuol dire che questo schiavo è un schiavo bugiardo, traditore, che aveva abbandonato e si aveva rivelato a Geova Dio di accordo a questo libro che ho mostrato qui, che si titola Ragioniamo, e che dice che l'apostasia è una ribellione contro Geova Dio. E questo è un vero esempio di una ribellione, contro Geova Dio. Lasciare di lato, scartare una ordine, un mandato che Dio aveva dato nel 1923 per dare la corretta interpretazione della parabola delle pecore e dei capri. E dopo di
72 anni di insegnamento, di un compimento fedele di questo insegnamento causato per Dio di accordo a questa torre di guardia dal 1955, nel 1995 questo schiavo decide per suo conto, a suo conto, per suo lato, scartare questo insegnamento che Dio aveva causato. Questo si chiama ribellione. Questo è una ribellione contro Dio. E non seguire questo che Dio aveva dato come un insegnamento vero per tutta la vita. Invece questo schiavo decide per suo conto abbandonare questo insegnamento. Qui voi potete vedere la torre di guardia di data 15 di ottobre del 1995, pagina 23, paragrafo 26 e 27, dove lo schiavo ci dà una nuova luce più brillante rispetto della parabola delle pecore e dei capri, spegnendo completamente la luce prima dato nell'anno 1923 come una verità causata per Geova. E recita come segue. Questo intendimento della parabola delle pecore e dei capri indica che il giudizio delle pecore e dei capri è futuro. Avrà luogo dopo che la tribolazione menzionata in Matteo 24, versi 29-30, sarà scoppiata e il figlio dell'uomo sarà arrivato nella sua gloria. Confronta Marco 13 e 24-26. Allora, con l'intero sistema malvagio giunto alla sua fine, Gesù terrà udienza, e metterà il giudizio e lo eseguirà. Giovanni 5,30. 2 Tessalonicesi 1, 7 al 10. 27. Questo chiarisce il nostro intendimento del tempo in cui si adempie la parabola di Gesù, che mostra quando le pecore e i capri saranno giudicati. Questa è una prova che questo schiavo della Watchtower mi piace vedere la paglia negli occhi degli altri e non vedere la propria. Questo vuol dire che questo schiavo è stato espulsato alla vista di Dio, che non è mai suo schiavo, perché questo schiavo, aveva apostatato una dottrina data per lo stesso Geova e avevano avuto il desiderio di scartare questo insegnamento causato per Dio. Aspetto, amici testimoni di Geova, che voi avete, che questo video sia stato molto interessante per fare riflettere a tutti voi. E voi dovreste pensare se questa organizzazione è veramente l'organizzazione di Dio sulla terra. Pensate in questo, vi lascio, arrivederci e a presto. Grazie.